Raffaele Padrone, segretario generale dell'UGL Sicurezza Friuli Venezia Giulia. So che addirittura la Polizia di Stato di Pordenone anche in questo fine settimana ha avuto e ha insomma l'appoggio dei poliziotti facenti parte dell'anticrimine di Padova. Ben ritrovati, sì, purtroppo il numero dei poliziotti di Pordenone è quello che è, quindi necessita più che mai in questo periodo un aiuto. Abbiamo chiesto e avuto dall'anticrimine di reparto prevenzione crimine, così si viene chiamato. Reparto, sì, esatto. Peraltro Alfano ha pensato, secondo noi dell'UGL Polizia, ha pensato male di rimpiazzare gli uomini uscendo dal corso lì invece di rimpiazzarlo nelle questure dove aveva più bisogno, perché poi le questure grandi non hanno bisogno, no? E cosa ha fatto? Ha mandato in 2 turni ha mandato circa 1000 persone in questi reparti, poi per smascherare quello che è la mancanza sul territorio, quindi adesso non può, devono venire qua e quindi in trasferta pagare, noi cittadini tutti paghiamo la trasferta, invece di mandare 5-6 persone per ogni questura, ne ha messi 1000 tra i vari reparti di prevenzione dei crimini che ci sono nel territorio italiano, ma questa è un po' l'Italietta. Quindi soldi per venire qui, utilizzo delle macchine e tutto quello che è. Abbiamo bisogno di queste cose. La sera quante volanti sono operative? Beh, noi a Pordenone, nonostante tutto, riusciamo a garantire quello che è il numero minimo, che sono 2 autovetture per ogni turno nell'H24, quindi 2 la mattina. Sì, certo. È chiaro che noi dividiamo il territorio con i carabinieri, certo, quindi anche i carabinieri. A Viano c'è la stazione carabinieri, come Sacile, perché ecco, e così la polizia stradale. La polizia stradale ancora, che è anch'essa sotto organico, invece un'autovettura a volte garantisce da Spilimbergo al mare, cioè voglio dire, se poi utilizziamo anche la polizia stradale in autostrada, succede l'incidente a Spilimbergo, da Portogallo deve partire e andare lì, c'è la stessa autovettura, quindi veramente il problema è grave, uno magari non lo sente. Adesso noi sentiamo il problema dei furti e sono arrivate queste autovetture che ci danno una mano, e quello che io dicevo su un settimanale che esce al venerdì, sul Friuli, ecco, sul Friuli sono cambiate le tecnologie e le tecniche. Sì, siamo usciti. Questo che volevo dire, sono cambiate le modalità. Quindi sono bande, perché sono bande di criminali. Una volta c'erano i minori, gli zingarelli, che andavano a rubare nel pomeriggio, perché i bambini, le donne, tra gli zingari non possono uscire di notte. Quindi al pomeriggio, insomma, oggi non è più possibile stare così. Avete visto cosa succede? Mi raccomando, attenzione quando parcheggiate, soprattutto in questo periodo, nei centri commerciali, vi spaccano il vetro della macchina, si portano via il libretto, dal libretto vedono dov'è la residenza e mentre voi siete lì bucano la gomma, voi state lì a cambiare la gomma e loro vanno a casa a svaligiarvi l'appartamento. Questa è una nuova tecnica, come quella della clonazione su SOS Friuli Venezia Giulia. Esatto, perché anche noi guardiamo queste cose qui, ci autoscambiamo diciamo queste notizie. Una cosa che volevo dire prima di concludere, attenzione anche alle chiusure centralizzate delle autovetture, perché clonano anche la chiusura, quindi almeno in questo periodo dove c'è più movimento chiudiamo con la chiave l'autovettura, che so che... Altra cosa sempre su SOS Friuli Venezia Giulia che siamo venuti a sapere, a Udine, una donna che dava l'allerta, in quanto lei era abituata a salire in vettura, a lasciare la borsa non sul sedile ma a terra, sul tappetino del sedile del passeggero. Ieri a Udine era ferma al semaforo, si è aperto di scatto la portiera del passeggero, le hanno preso la borsa, risaliti in macchina e sono partiti. Questo per farvi capire a che livelli siamo, Tanto non si va in galera, c'è la denuncia a piede libero. Tutto depenalizzato, tutto depenalizzato. Ieri sera sono stati prendere due sono stati presi a Rorai Piccolo e sono fuori. Sono già fuori, questo è il punto. Grazie a voi. Padrone, segretario dell'UGL Sicurezza Friuli Venezia Giulia.